Fiat Bravo 1.9 getti di 105 cavalli del 2000 quasi 200.000 km Stiamo per aggiungere Meta Bond Eco trattamento motore sentiamo il motore a minimo senza trattamento al prossimo video quando metterò dentro Meta Bond Eco Meta Bond Eco lo andiamo a inserire nella Bravo getti di 105 cavalli con 200.000 km sperando che diminuisca un po' la rumorosità consumi è già stato fatto un trattamento per il gasolio sempre con Meta Bond ottimo prodotto adesso proviamo anche per il motore ok al prossimo test ultimo test mille chilometri percorsi col trattamento olio Meta Bond Eco e trattamento gasolio questo è il rumore a minimo molto più silenzioso migliorato in coppia 200.000 km è rinato al prossimo test al prossimo test è il rumore è il rumore